toscano al mare, tipo fa così: "Bagnino, abbia pazienza, mi può spostare la sdraio per favore?" Invece un fiorentino fa così: "Bagnino!" In scena il prossimo 5 di maggio, con inizio alle 17.30, presso il Teatro Puccini di Altopascio, Volevo fare il comico, uno spettacolo realizzato da Simone Gai, che ripercorre la storia della comicità toscana, dagli stornelli fiorentini alla comicità anni 90, quando i comici toscani imperversavano su tutte le TV locali e nazionali. Sul palco anche la musica dell'orchestraccia di Elio Capecchi e Leonardo Ricotti, che farà da colonna sonora ad uno spettacolo che è diventato un vero e proprio studio di ricerca su di un genere di comicità unico e che negli ultimi anni fatica a rinnovarsi nei nuovi interpreti. Volevo fare il comico ha però una doppia valenza, infatti il ricavato dello spettacolo, organizzato in collaborazione con il comune di Altopascio, andrà in beneficenza alla Fondazione Alice Benvenuti ETS per la realizzazione di progetti legati al mondo dei giovani e di cura e aiuto per le famiglie del Maier di Firenze. Una nota fondante della nostra fondazione, il ricordo di Alice tramite il suo sorriso, perché è un sorriso che sinceramente, oggettivamente ha affascinato grandi e piccini. Noi crediamo fermamente nel valore della comicità e nel valore che un sorriso, una risata può avere a beneficio dell'intera collettività, e farlo per una finalità benefica insieme alla Fondazione Alice Benvenuti ETS ci fregia doppiamente, ci offre la possibilità di essere doppiamente utili sul territorio, e ogni qualvolta ci sono iniziative che vengono dal territorio e che hanno un risvolto sociale importante come questo, in questo caso forse è ancora più importante, non possiamo sottrarci, e l'obiettivo è quello di fungere da facilitatori. La nera l'avessero fatta, che ne so, pesce sopra e donna sotto. Tu l'avevi abbasciata una tinca. Eh sì.